Ciò che sento in modo non dubbio, anzi certo, Signore, è che ti amo, folgorato al cuore da te, mediante la tua parola, ti amai, e anche il cielo e la terra, e tutte le cose in essi contenute, ecco, da ogni parte mi dicono di amarti, come lo dicono senza posa tutti gli uomini, ma che amo, quando amo te. Non una bellezza corporea, né una grazia temporale, non lo splendore della luce, così caro a questi miei occhi, non le dolci melodie delle cantilene d'ogni tono, non la fragranza dei fiori, degli unguenti e degli aromi, non la manna e il miele, non le membra accette agli amplessi della carne. Nulla di tutto ciò amo quando amo il mio Dio. Eppure amo una sorta di luce e voce e odore e cibo e amplesso nell'amare il mio Dio. La luce, la voce, l'odore, il cibo, l'amplesso dell'uomo interiore che in me, ove splende alla mia anima una luce non avvolta dallo spazio, ove risuona una voce non travolta dal tempo, ove olezza un profumo non disperso dal vento, ove colto un sapore non attenuato dalla voracità, ove si annoda una stretta non interrotta dalla sazietà. Ciò amo, quando amo il mio Dio. Dio, ho paura a nominarti, eppure non ho altri con cui parlare. Gli uomini capiscono e non capiscono. Siamo sbagliati, siamo in molti ad essere sbagliati. Ora mi ha ghermito la notte. È la notte il tempo della coscienza, il tempo del vedersi dentro. La notte, tomba delle cose, quando solo i pensieri hanno una voce. Pure Cristo ha scelto la notte per dire a te quello che forse non riusciva a dire nel giorno agli uomini. Chissà cosa ti diceva nella notte. Sì, tutte le cose decisive vengono di notte e nel deserto. In questa notte ora io sento la tua voce, la tua paurosa voce che non volevo udire. È il primo dei tuoi comandi: non nominate il nome di Dio in vano. Cosa abbiamo fatto nel tuo nome, Signore? Non nominatemi più, uomini. È vero, quando uno pronuncia il tuo nome, tutta la terra dovrebbe fare silenzio, dovrebbero fermarsi gli astri, trattenere il respiro tutte le creature, come quando nasce una vita. Oppure ci troviamo davanti al dolore e alla morte. Tacere e basta. Il silenzio è la stessa tua vita, comunicata alle cose. Silenzio uguale a estasi e amore. L'amore vero, l'amore profondo, il misterioso amore non ha parole. Silenzio, e invece noi parliamo, ti abbiamo sempre sulle labbra, mentre il tuo santuario è il cuore dell'uomo. Non nominatemi più, almeno per molti anni,
Avete fatto scudo di me ai vostri orgogli. Avete coperto col mio nome cose innominabili e nel mio nome avete tenuto buoni tutti i poveri della terra, invece di vendicarli. Nessuno che almeno preghi insieme ai poveri nelle vostre chiese. E non pensate che ai vostri diritti, a ciò che voi e non io chiamate vostro diritto. Il diritto per me è solo di colui che è umiliato e offeso ed è senza lavoro e senza pane. Non nominatemi più, fino a quando un solo fanciullo è rovinato da voi grandi, fino a quando milioni e milioni dei miei figli sono esclusi dai vostri guadagni, ridotti alla fame e alla morte, e poi non date a me la colpa, poiché ci sono più ricchezze sulla terra che astri nel cielo. Voi non sapete che cos'è un uomo per me, un solo uomo. Ogni uomo che soffre è il mio Cristo, grumo di fango e lacrime del figlio mio. A me basta che ci sia qualche giusto sulla terra per perdonarvi, quelle creature semplici che voi non sapete neppure se esistono. È solo per costoro che non mi pento di avervi creato. La mia gloria è l'uomo, è, però questo voi non lo avete ancora capito.